La figura della mamma omaggiata attraverso emozioni e intense poesie inedite. Questa sera premiazione per la quattordicesima edizione del concorso di liriche poetiche Viva la Mamma. Come sempre organizzato dall'Associazione Culturale Omonimo e dedicato a Donna Raffaella Livia Fratantonio, madre dell'ideatore dell'appuntamento Giorgio Fratantonio. Una serata di musica, poesia e intrattenimento nel bellissimo scenario di Villa Anna Ispica, che per il quinto anno ospita l'evento. Sarà una festa all'insegna di quell'amore materno a cui il concorso vuole rendere omaggio, con tanti intensi momenti di riflessione, ma anche di divertimento e giovialità. La giuria, presieduta da Maria Teresa Prestigiacomo, docente, giornalista e critico d'arte, è composta da Anna York, general manager di Villa Anna, dal maestro compositore Sergio Carruba e dai giornalisti Silvio Acrepaldi e Salvo Falcone. Ha già scelto i nomi dei finalisti, il cui ordine in graduatoria sarà però solo svelato durante la serata. Quest'anno sono quattro i vincitori perché fra loro c'è un ex equo. Si tratta di Nunzio Buono, di Casorate Primo, di Milano, con la poesia Silenzio, di Chiara Carlino, di Roma, con la poesia Madre, di Viviana Cartier di Ragusa, con la poesia 17 agosto, e di Giovanni Schembari di Ragusa, con la poesia Donna Madre. Allora andranno dei premi in denaro, oltre ad una targa alla pubblicazione della poesia. La giuria ha inoltre assegnato tre menzioni speciali ex equo, a Silvana Stremitz di Ziracco, di Re Manzacco il Udine, con la poesia Ora prima che, a Franca Cavallo di Modica, con la poesia Briciole d'Amore, e a Giovanni Malambri di Messina, con la poesia Prima di andare. Otto, infine, le poesie selezionate dalla giuria. Si tratta di Nel gesto della prima carezza, di Maria Barreca, di Reggio Calabria, Sorriso di madre, di Paola Giuseppa Ferraro, di San Pietro in Casale, Bologna, Rimpianti al piano, di Lucia Triolo di Palermo, Muta era la voce, di Giovanni Martone di Itria Latina, Farfalle di Adriana Valenza di Caltanissetta, Rimorsi di Franco Masu di Alghero Sassari, a Manu Strani di Gaetano Lia, Monte Rossoalmo Ragusa, e la classe 1937 di Antonio Micalizio di Siracusa. Oltre 70 le opere inedite pervenute da poeti italiani e stranieri che hanno voluto omaggiare la mamma, il rapporto madre-figlio, i sentimenti di amore, la dedizione e cura filiari con una loro composizione in dialetto e in lingua italiana. Grazie a tutti.